Sabato in Umbria, giornata all'insegna del tempo, generalmente stabile con sole prevalente al mattino e qualche nube in più dal pomeriggio. Cieli sereni o poco nuvolosi anche in serata e in nottata sempre con tempo asciutto. Domenica si rinnovano condizioni di generale stabilità su tutta la regione con ampi spazi di sereno su tutti i settori sia nelle ore diurne sia in quelle serali. Per quanto riguarda il resto dell'Italia, condizioni di tempo generalmente asciutto a nord per tutto l'arco della giornata ma con nubi sparse a tratti anche compatte fin dal mattino a iniziare da Alpi a zone limitriche orientali. Addensamenti alternativi ad ampie schiarite poi anche pomeriggio in serata. Giornata all'insegna della generale stabilità al centro Italia con sole prevalente al mattino sia sul Tireno sia sull'Adriatico e qualche nube in più sugli appennini al pomeriggio. Cieli sereni poi anche in serata e in nottata salvo locali in nogui addensamenti tra Marche e Abruzzo. Tempo stabile sulle regioni meridionali sia nelle ore diurne che in quelle serali con ampi spazi di sereno su tutti i settori salvo qualche nube al mattino specie sulla Calabria e locali addensamenti sulle zone interne per insulari e della Sicilia a pomeriggio. Le temperature in aumento salvo una lieve flessione delle massime sulle regioni centro-settendrionali.